Ciao ragazzi, come sapete è da un po' che io non faccio video. In questo periodo sono molto impegnato, però non vi preoccupate che a breve tornerò. Quindi vi volevo dire che a breve ritornerò e quindi non vi preoccupate, il mio canale non è chiuso e presto tornerò a fare video come ho sempre fatto. Inoltre ricordatevi di seguirmi su YouTube, TikTok, Instagram, Twitch e su IG, ovvero Instagram e YouTube, trovate il link della mia community di Discord. Questo era tutto, ora vi lascio alla partita su Brawl Stars. Io vi auguro buone vacanze e ciao, tornerò presto.